Sabato organizzo una festa in maschera Perché non vieni anche tu? Magari con un vestito almeno decente Che faccia poco schifo Io non so da cosa posso vestirmi Tu da cosa ti vestirai? E' una sorpresa Ma che l'hai venuto a fare quello sfigato? Brutto! Allora vieni sabato alla festa? No, non credo che verrò No dai, perché? Oh ma dove vai? Sei proprio un cretino Io non sono come gli altri Loro mi credono strano Io vorrei solo assomigliare a loro Essere normale Ehi ragazzo So cosa fa al caso tu Tu non vuoi fare solo bella figura, vero? Tu vuoi qualcos'altro Qualcosa che non ha mai provato prima d'ora Vendetta Vendetta Sarà una serata indimenticabile Appena si trova nel punto preciso Tira la corda Facciamo un bello scherzo Non posso farlo Loro sono miei amici Tu non hai amici Ti farò sfigurare Ti farò vedere io Te lo farò vedere a tutti quanti Verdad gli è arrivato Brutto Sfigato Brutto Come sei brutto Il costume Per tutti i giorni Da sentato Sfigurare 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 Baby Evo Questa sera Ce n'erete All'inferno Ehi ragazzo Che ti è capitato? Ti senti bene? Benissimo Mi è successo qualcosa di strano Non ti ricordi proprio niente? Voglio essere il più forte di tutti Uno che incuse timore Mi guadagnerò l'onore di un guerriero È come se facesse parte di te Non riesco a toglierla Non riesco a muovermi Mi sta soffocando C'è qualcuno? Ma sei tu Mi hai spaventata Ma che sei sempre conciato così? Dai Lievati quella roba di dorso Non posso Uno spartano deve combattere Per il suo popolo Deve uccidere i nemici E fare scempio di loro Non lo capisci Che è solo un costume Un trucco Nient'altro che un trucco Tu eri mio amico La festa è finita Lui non è il suo cambiato Lui È Tremendo Con tutte le ragazze Sono tremendo Le lascio quando voglio E poi le reprendo E su una mi resiste Ma mi orrendo Non lo capisci